Dal Palazzetto San Camillo di Imperia, benvenuti per questa giornata, la seconda giornata di ritorno del campionato di Serie B nazionale di calcio 5. Benvenuti da Claudio Restelli e Gerson Maceri. Allora Gerson, inizia questa prima giornata in casa del 2014 del Blue Orange, non diciamo più ultima spiaggia, ultima giornata per poter recuperare, insomma la penultima è a 6 punti, parte un campionato, devono giocare prima di tutto contro se stessi. A questo punto è bello vivere la giornata, è bello cercare di vivere ogni partita come una finale. Questo deve essere lo spirito che animerà i ragazzi di Francobansta contro un Cuspisa contro cui all'andata vi fu un risultato molto stretto, un 5-4 a favore dei toscani che fu mal digerito dalla squadra ligure, e dunque c'è anche un di rivincita in questo match che potrebbe aprire, speriamo, la rincorsa salvezza del Blue Orange. Sì, raccontiamola quella partita. Pochi secondi dalla fine il Blue Orange era avanti di un gol e negli ultimi secondi sono riusciti il Pisa sia a recuperare e poi a proprio una manciata di secondi alla fine a trovare il gol vittoria, proprio una beffa che avrebbe portato ai primi 3 punti o comunque il primo punto per la squadra di Francobansta. Vediamo quali sono i giocatori che porta a disposizione Basta. C'è Ausenda Fabio, Ferrandini Luca, Giustacchini Simone, Maglio Nicola, Serva Enrico, Stassi Pietro, Bianco Luca capitano, Calvi Mattia, Aiello Giuseppe, il ritorno del portiere, e Rovere Paolo, anche lui che ultimamente non c'era, il portiere che ha fatto grandi prestazioni finora, è un recupero importante. Il Cuspisa con Romero, Capozza, Bertoldi, Paolicchi, Cofrancesco, Capuano, Mesa, Vasarelli, Borsacchi, Umalini, allenatore Serafini. Insomma, si vede subito dalla squadra che porta Francobansta tante assenze, una squadra molto giovane. Sì, mancheranno Melini infortunato che sembrava recuperato la scorsa settimana, poi una ricaduta, stesso discorso per quanto riguarda Ansalone, anche lui bloccato ancora una volta da un problema alla schiena. Luca Bianco sappiamo non essere in ottime condizioni, c'è Torres qualificato, insomma una Blue Orange giovanissima per forza di cose che deve metterla ovviamente sull'entusiasmo, sulla freschezza. Sì, proprio così, e provarci, insomma. Vediamo subito, guardando i dati, il Cuspisa a 14 punti con 37 gol fatti e 45 subiti. I dati dei gol subiti è importante, adesso poi ne parleremo. Il Blue Orange sappiamo fermo a 0 punti con 70 gol subiti, la peggiore difesa, però insomma anche il Pisa ne ha presi di gol, quindi si può sperare. Sì, un Pisa che nell'ultimo match ha sconfitto per 2-1 i Bassotti, regalandosi una posizione di classifica un po' più tranquilla rispetto a quella della settimana scorsa, con uno sguardo, perché no, anche ai playoff. Dunque vedremo se prevarrà la rilassatezza per essere usciti dalle sabbie mobili della zona calda, oppure se ci sarà ancora grande agonismo per recuperare punti in vista della volata playoff. Sì, un campionato attualmente abbastanza tranquillo per loro, vedremo un po' come appunto riusciranno e oggi come intenderanno giocare. La partita per il momento è abbastanza ferma, una palla in profondità che viene calciata dal numero 8 Vasarelli che va sul fondo, Paolo Rovere ricomincerà. Vediamo subito il quintetto iniziale di Mister Basta: Paolo Rovere, Giustacchini, Luca Bianco, Enrico Serva e Nicola Maglio, che trova la posizione appunto da titolare, un giovane 95 in campo. Sì, un giocatore che nelle ultime uscite, soprattutto l'ultima che abbiamo commentato contro la Libertas Astense, nel secondo tempo ha fatto un po' girare la ruota, un po' ha mosso l'ago della bilancia del match. Il Pisa invece che si schiera con un quintetto molto molto fisico inizialmente, con giocatori più rapidi invece pronti a subentrare, dunque è chiara l'intenzione di metterla subito sul punto di vista atletico da parte del Pisa per poi cercare dei varchi più avanti. L'ultima giornata di campionato, attenzione alla conclusione di Enrico Serva che esce di poco, l'avevamo visto contro il Libertas Astense in casa, che è la squadra che sta guidando il campionato con 29 punti, e ci aveva impressionato per la propria forza, soprattutto per grande ordine che aveva in campo. Speriamo di assistere a una partita un pochino più semplice, anche perché loro erano partiti subito con un pressing forsennato che non dava respiro alla manovra, soprattutto in fase di costruzione da parte della squadra di Mister Basta. Sì, un Pisa che invece mi sembra partito su ritmi più compassati, più blandi, sì. Quindi Blue Orange che sicuramente può vivere questi primi minuti non più in apnea, ma cercando di giocarsela alla pari come sta facendo in questo istante. Sì, infatti fino al momento una partita molto equilibrata, ha cercato il triangolo Luca Bianco con Maglio, è stato fermato, il possesso palla ancora del Blue Orange, viene intercettata il pallone dal numero 10 Umalini.
questo momento vediamo come va a difendere la posizione la squadra di Mister Basta, che cercherà quindi una difesa abbastanza arroccata nei primi minuti senza dare la grande possibilità di cercare del tiro alla protezione appunto della porta di Paolo Rovere. Luca Bianco cerca di andare via, vince 2 contrasti, vince 2 rimpalli, dà la palla dentro e la traversa incredibile da parte di Enrico Serva dopo 2 rimpalli vinti. Grande palla gol, un po' di sfortuna da parte della squadra di Mister Basta per passare in vantaggio, insomma se la sta giocando. Sì, una giocata estemporanea da parte di Luca Bianco, che con una serie di rimpalli è riuscito a superare 3 giocatori, e poi purtroppo il tap-in da parte di Enrico Serva, che non è riuscito a cogliere il bersaglio grosso, ma comunque è un segnale subito di grande presenza in campo, di grande reattività. Abbiamo visto anche un anticipo da parte di Giustacchini molto importante. Sono segnali che poi la squadra recepisce e elabora a livello psicologico, cercando poi di aumentare la propria prestazione. Anche perché in settimana Mister Basta sta cercando di allenarsi nel migliore dei modi, però con tutte queste assenze, ci diceva, non è semplice, perché appunto come dicevi te, l'assenza oggi di Melini, di recuperato a livello di squalifica Anzalone, che però oggi è assente per infortunio, dello stesso Peo Serva, lo ricordiamo, di Simone Torre. Insomma, in settimana non è facile lavorare, anche perché appunto sia con i ragazzi della Junior c'è da integrare per cercare di fare delle partite più competitivi possibili. Sì, peraltro dobbiamo anche ricordare, per coloro che non ne sono al corrente, che la Blue Orange è costretta ad allenarsi in questo impianto di Imperia, dunque anche infrasettimanalmente i ragazzi sono costretti, e lo ricordiamo, non sono atleti professionisti, men che meno semiprofessionisti, dunque 30 km più 30 di ritorno sono 60, diventa anche uno sforzo a livello mentale e fisico non indifferente, anche economico, in primis forse economico. Dunque ci vuole grande carattere per sopravvivere in questa stagione di Serie B, e vedremo se oggi questo carattere, che tante volte è servito per arrivare a un soffio dal risultato, oggi si tramuterà invece in qualcosa di più concreto. Sì, perché raccontiamolo questo campionato. Attenzione, allora, portiere fuori da parte del Blue Orange con Paolo Rovere. Allora, prima di tutto una domanda: mi sembra che comunque l'approccio alla partita sia molto buono, no? Da parte della squadra, non ha sofferto finora niente, sta facendo anche addirittura in questo momento possesso palla, quindi sta facendo il gioco, mi sembra un buon approccio. Sì, poi col portiere di movimento è un altro segnale che la Blue Orange deve dare al Pisa, ma soprattutto che deve dare a se stessa. Attenzione intanto a questo incrocio tentato sul primo palo con il cross di Giustacchini, non ci arriva Serva, dicevamo, un segnale che la Blue Orange è viva, che vuole giocarsi questa partita e vuole aggredire questa partita, e questo è importantissimo, perché tutte le squadre che stanno affrontando la Blue Orange magari si aspettano di incontrare una squadra un po' in disarmo, e questi segnali forse invece tendono a far capire che non è così. E poi ricordiamo appunto un pochino la storia di questo campionato. Il Blue Orange inizialmente ha avuto molta sfortuna anche in termini di prestazioni, nel senso, le prime giornate si è giocato praticamente le partite fino all'ultimo, e poi tante volte è uscito sconfitto, un po' per la paura di vincere, un po' per anche episodi un pochino sfortunati, mentre alla fine poi con tutte queste assenze ha un pochino patito, però sembra oggi di essersi rimessa bene in campo e sta facendo una partita molto molto importante. Il possesso palla ritorna in questo momento a favore del Cuspisa, che finora, speriamo, facciamo tutti i scongiuri del caso, non ha ancora inciso, non ha ancora praticamente tirato in porta. Ecco l'attenzione, però subito la palla gol, Paolo Rovere riesce a contrastare, la conclusione del numero 5 Francesco va esterna. Ecco, stavamo proprio dicendo prima palla gol, però finora non era ancora stata incisiva la squadra di Mister Serafini. Sì, dopo l'iniziale abituale fase di studio si sono un po' accesi gli animi con la Blue Orange, che continua a cercare col portiere di movimento di creare le superiorità numeriche, e il Pisa però che si è già rivelato pericoloso in questa occasione con questo scambio che per poco non ha portato, mi sembra, il numero 8 Vasarelli alla conclusione. Un'azione quindi da gol per parte, una con Vasarelli, una con Enrico Serva. Il risultato rimane 0-0, partita ancora comunque un pochino bloccata, un po' in fase di studio. Vediamo. L'importante comunque sarebbe, cosa ne pensi? Ma a parte il risultato, muovere proprio questa classifica sarebbe una boccata d'ossigeno e darebbe grande spinta anche dal punto di vista emotivo per i ragazzi di Mister Basta.
Abbiamo già ricordato la difficoltà nell'allenarsi, quindi fare delle trasferte infrasettimanali per allenarsi. Aggiungiamoci 0 punti, aggiungiamoci che la Blue Orange, essendo la squadra diciamo più periferica, deve affrontare trasferte come quella di Grosseto, che sono direi quasi da tregenda. Dunque insomma, sommando tutti questi fattori è difficile trovare l'entusiasmo, la voglia, la grinta per giocare questo tipo di partite. Magari con un risultato positivo può riaccendersi un entusiasmo anche magari in quei lungodegenti che potrebbero trovare nuove energie, per nuove motivazioni per recuperare quanto prima. Cosa dici? C'era un po' di polemica, dici che probabilmente qualcuno, visto i risultati, se la prende un po' più comoda? Io questo non lo so, spero non sia così, però sicuramente una vittoria, un risultato positivo potrebbe a livello psicologico influire anche in questo senso, e soprattutto anche nell'applicazione negli allenamenti, nella presenza negli allenamenti, nonostante le difficoltà oggettive di cui abbiamo parlato prima. È entrato intanto Fabio Ausenda, sempre il possesso palla da parte del Blue Orange con Paolone Rovere, il capitano Luca Bianco. Vediamo il giro palla, loro sono molto arroccati, quindi in questo momento non c'è, loro sono belli chiusi, non danno la possibilità di alzarsi. Attenzione, la palla in profondità molto bella di Bianco per Maglio, che viene fermato, però tocca pallone per ultimo. Messa laterale è a favore del Pisa, che con Borsacchi va alla ripresa del gioco. Vediamo mister Serafini del Pisa, oggi è in tribuna, è squalificato? Questo non lo sappiamo, però comunque insomma è qua vicino a noi, probabilmente potremmo anche approfittarne per chiedergli qualcosa durante il match, se ovviamente la situazione ce lo consentirà. La parata intanto di Paolo Rovere non era semplice, in lungo col piede l'ha riuscita a deviare e praticamente regala il calcio d'angolo a favore del CUS Pisa. Vediamo se farà lo schema, cerca per il tiro di Umalini, che conclude esterno, e la palla, attenzione, lunga e fallo in attacco di Enrico Serva. Riparte subito, attenzione il Pisa, vediamo, prende un pochino di ritmo la partita, iniziano anche più frequentemente i tiri in porta. Sì, 12 minuti e mezzo al termine di questo primo tempo, che per ora ha visto le squadre molto bloccate dal punto di vista tattico. Dunque un elogio ai due allenatori, mister Basta e mister Serafini, che hanno disposto molto bene le squadre in campo. Faticano a trovare spazi, anche se il Pisa adesso qua va molto vicino alla conclusione facile. Comunque partita gradevole per i ritmi, per l'intensità e appunto per questo ordine, questa impressione di grande organizzazione che danno le squadre. Bravo Enrico Serva nella chiusura, che ha seguito l'uomo. Ricordiamo appunto la marcatura prescelta da mister Basta è la marcatura uomo, devi seguire sempre il tuo uomo. È stato molto tempestivo nella chiusura e non l'ha permesso di calciare liberamente. Ricomincia la solita trama di gioco da parte del Blue Orange, possesso palla con Bianco ultimo, Paolo Rovere il portiere praticamente esterno e largo Ausenda. Attenzione Enrico Serva che cerca di mettere la palla in mezzo, ma viene fermato. Riparte, attenzione, molto bravo ancora Enrico Serva, che viene contrastato fallosamente dal capitano Borsacchi e guadagna una interessante punizione dal limite. È entrato anche Stassi nel frattempo. Vediamo che Luca Bianco si avvicina al punto di battuta, anche se la zona bianca è dall'altra parte. Sì, però comunque il suo sinistro può arrivare ovunque, noi ce lo auguriamo. Hai detto bene, è entrato Pietro Stassi al posto di Maglio, i due giovanissimi che oggi sono chiamati a dare un po' la scossa a livello offensivo. Vedremo se riusciranno a confezionare qualche occasione. Ed ecco il gol di Stassi, 1-0 sulla punizione battuta da Luca Bianco. L'hai chiamata? L'ho chiamata, conosco molto bene Pietro e so che è capace in queste situazioni di trovare sempre il guizzo decisivo. Guardavo l'altro giorno nel bellissimo montaggio che hai fatto della stagione del Blue Orange che tante azioni da gol sono nate proprio da questi schemi, da questi calci piazzati, dalle palle inattive. Quindi c'è un ottimo lavoro da parte di mister Basta e tanti gol sono nati proprio da queste occasioni. Sì, questo dimostra che la società, la squadra sta comportandosi molto bene, in maniera molto professionale. Abbiamo già ricordato tante volte precedentemente, altre squadre hanno budget più importanti, hanno uno status di semiprofessionismo anche se mascherato, e dunque l'Orange che deve lottare con i giganti, ma non sta certamente sfigurando.
È un vantaggio molto importante che dà sicuramente cattiveria agonistica. È entrato anche Mattia Calvi, è un ottimo recupero invece il suo per la squadra, perché in fase conclusiva è sicuramente un giocatore molto pericoloso. Vediamo in fase adesso di impostazione il Pisa che riparte da dietro, viene ben fermato da Pietro, anche se purtroppo perde il pallone e dà la possibilità alla conclusione. Molto bravo Paolo Rovere a fermare con una parata decisiva. 1-0, partita che di colpo si infiamma. Sì, è Blue Orange che deve cercare di continuare a fare il suo gioco, questa difesa molto compatta, e poi cercare ancora di essere propositiva. Intanto un fallo fischiato a bianco, è il terzo di squadra quando siamo quasi a metà del primo tempo. Occhio al conto falli che potrebbe rivelarsi decisivo negli ultimi minuti. Sì, ricordiamo che dal sesto fallo in poi c'è la possibilità del tiro libero, che è un rigore da 10 metri, un pochino più distante. Non è facile far gol perché la porta è piccola, il portiere copre bene, però insomma è una chiara occasione del gol. È entrato intanto Ferrandini per il Blue Orange. Vediamo la punizione come viene calciata dal Pisa, cerca la punizione e trova il numero 10 Umalini lo specchio. Io non so se l'ha messo male la barriera, non so se si è spostata, non so se Paolo Rovere non l'ha vista partire, sembrava addirittura fuori a vederla da qua, invece è entrata la palla. 1-1. Sì, ci ha lasciato un po' interdetta questa traiettoria, che probabilmente anche un po' carica d'effetto si è infilata sul primo palo, ma Blue Orange che, come dicevamo precedentemente, non cambia di una virgola l'atteggiamento che deve tenere, continuare a essere propositiva, magari continuare a insistere col portiere di movimento e soprattutto cercare di essere incisiva con i giovanissimi. Adesso vediamo Ferrandini in campo, tutti i ragazzi che sono alle prime esperienze in Serie B e dunque devono così dare qualcosa in più, soprattutto dal punto di vista della freschezza e dell'entusiasmo. Che peccato questo gol subito così. Secondo me era molto evitabile, come tanti gol purtroppo presi quest'anno nella squadra di Mister Basta, e non so, adesso poi glielo chiederemo alla fine partita a Paolo se era un errore di piazzamento della barriera o se proprio non ha visto partire il pallone. Giustachini riparte, attenzione, cerca l'azione personale, la vede dentro per Mattia Calvi che cerca la conclusione ma viene fermato. Era difficile in quel momento poi andare a concludere. Riparte il numero 7 Mesa da parte del Pisa, che dà la palla in profondità ma non trova il compagno. Quindi 1-1, partita sempre bloccata, partita apertissima e anche partita divertente. Sì, dal punto di vista tecnico, se mi permetti, Pisa, che forse è una delle squadre un po' più deboli che abbiamo visto fin qui al Pala San Camillo, fisicamente senza dubbio una squadra molto ben preparata, ma tecnicamente è alla portata. Dunque Blue Orange che deve insistere così, deve insistere cercando, come ha fatto adesso, di non disperdere energie preziose, mantenendo anche un possesso sterile come quello spesso avuto con il portiere di movimento, ma che comunque può così permettere di conservare energie nel lungo periodo. Hai proprio ragione, guarda, ti dico la verità, finora le squadre che abbiamo visto in casa è la squadra che mi sembra un pochino più giocabile, non vedo questa grande differenza tra le due squadre, soprattutto non vedo la differenza di 14 punti in classifica, e quello che purtroppo oggi ancora di più rammarico è le tante assenze, perché con la squadra al completo questa partita la vinci. Io sono completamente d'accordo con te, però non dispero e anzi mi auguro che tutti i giovani impiegati a partire da Stassi e da Maglio possano veramente dimostrare di valere questo palcoscenico, perché le doti le hanno, gli manca un po' di esperienza, magari un po' di fisicità, però senza dubbio sono dei giovani che si stanno mettendo in luce e devono farlo ancora in queste occasioni che gli vengono date da Mister Basta. Stassi, ricordiamo, in classe 1990, in questo momento in campo c'è Ferrandini che ha un 95, quindi insomma l'età media della squadra è veramente molto molto bassa. Clamorosa azione e pericolo, è stato molto bravo nella chiusura, però era praticamente arrivato al tiro in maniera indisturbata. Bisogna stare attenti in questi inserimenti a non lasciare la possibilità di calciare in modo così facile da parte del Pisa. Giustachini riparta sul pallone, adesso sembra che il pallone lo abbia un pochino più il Pisa, si è cambiato un attimino, gli equilibri si sono leggermente spostati, però insomma la partita rimane bloccata sull'1-1. Attenzione all'errore, cerca Mattia Calvi di andare via ma viene fermato, però il pallone viene toccato da Omalini. C'è probabilmente un time out che viene chiamato. Allora, primo time out, 1 minuto appunto per gli allenatori per dare le indicazioni, insomma 1-1, partita giocabile.
8:42 al termine, un 1-1 che finora rispecchia un po' quello che è stato l'andamento del match, con una Blue Orange molto propositiva, e l'abbiamo visto e l'abbiamo anche commentato, questo portiere di movimento che mette subito in chiaro le cose, una Blue Orange quindi che vuole proporre gioco, che vuole installarsi stabilmente nella metà campo ospite, di contro un Pisa molto fisico che però finora non ha creato grandi grattacapi alla difesa della Blue Orange, se non in occasione di 2 ripartenze che comunque sono state chiuse molto bene, una volta da Serva e una volta da Giustacchini. E anche da una parata di Paolo Rovere prima, però insomma la partita, come dici tu, se la stanno giocando. Bisogna essere molto concentrati, molto non aver paura di sbagliare e anche osare, perché insomma le possibilità di far male ci sono, rimane questo rammarico di questo gol subito così, però insomma gol abbiamo fatto noi su punizione, gol hanno subito loro, quindi pareggio finora equilibrato anche da quel punto di vista. Riprende l'azione appunto per il Blue Orange, quindi è stato Mister Basta, stranamente posso dirlo, a chiamare il time out. Riparte con l'azione con Ausenda e Giustacchini. Ha ricambiato il modulo di gioco, Paolo Rovere è rientrato in porta, quindi non gioca più con la superiorità numerica. Vediamo in questo momento come andrà a praticamente a incidere sulla partita questo sviluppo. Ausenda che cerca la soluzione personale ma viene chiuso, però attenzione al pressing altro di Giustacchini molto bravo che costringe all'errore la squadra del Pisa. Sì, peraltro qua noi proprio a pochi metri dalla postazione cronaca abbiamo un allenatore del Pisa scatenatissimo, allora mi sorge un po' il dubbio sull'utilità di queste squalifiche quando poi l'allenatore è a bordo campo praticamente. Sì, in effetti è come se facesse l'allenatore dall'altra parte, anzi forse è ancora meglio, perché io continuo a dire che secondo me le partite dall'altra parte, dalla tribuna, si vedono meglio che dalla panchina. C'è problemi di un pochino umidità nel campo, perché lo sappiamo, oggi è una giornata molto particolare, ci sta piovendo tantissimo da qualche giorno e quindi c'è un pochino il campo umido, e vediamo che c'è l'accompagnatore che si prodiga ogni tanto a entrare con lo scopettone a asciugare. E intanto Ausenda su Giustacchini che cerca la soluzione centrale per Ferrandini, grande comunque prestanza atletica del giovane di Mister Basta, anche buono dal punto di vista tecnico. Vediamo se riuscirà a incidere sulla partita. Attenzione alla possibilità di Giustacchini che cerca il passaggio per Calvi quando forse poteva anche trovare la soluzione con un tiro di punta, però vabbè, è andata così. Riparte il Pisa, il pallone però l'importante è che rimanga lontano dalla porta di Paolo Rovere. Intanto è pronto a rientrare in campo Capitan Luca Bianco, che andrà di nuovo a posizionarsi ovviamente probabilmente al posto, se non andiamo errati, di Ferrandini, probabilmente darà il cambio a Ferrandini e dunque Ausenda, ecco, avevamo sbagliato di poco, e quindi Luca Bianco che riprende in mano le chiavi, diciamo, dell'azione offensiva ma anche della retroguardia per la Blue Orange, dunque è un ingresso importante. E ricomincia con la superiorità del portiere. Oltretutto oggi, se sei d'accordo con me, mi sembra anche dal punto di vista di aggressività diversa la prestazione della squadra. Mi sembra che prenda parte in pressione alta e vada a aggredire subito gli avversari in fase di loro possesso e quando devono ricominciare l'azione. Sì, una Blue Orange molto molto concentrata, molto sul pezzo, come si suol dire. Attenzione, anche questo intervento di Giustacchini lo dimostra, nettamente sul pallone, qui l'arbitro probabilmente prende un abbaglio, non era sul lato giusto, vediamo cosa ha fischiato, perché adesso qua è da capire se è punito il primo o il secondo intervento. Forse il fallo è a favore della Blue Orange, non so se tu, Claudio, hai capito cosa sta succedendo, ma insomma intanto Giustacchini a terra, questo è un dato importante. Poi andremo a vedere come si riprenderà il gioco. Fase di gioco convulsa in cui Giustacchini è stato, direi, eroico in quell'intervento in scivolata, intervenuto sul pallone pieno, chiede il cambio. Purtroppo è una grave perdita per la Blue Orange, speriamo sia solo temporanea. Allora, come dici tu, l'intervento era sul pallone, è stato arrivato il fischio, poi subito dopo ha preso un brutto fallo che secondo me era anche
da giallo, però invece la punizione con un errore arbitrale proprio viene dato a favore del Pisa, perché l'intervento era nettamente sul pallone, la gamba non era neanche alta, quindi insomma è stato anche a livello stilistico proprio un bel intervento che ha bloccato un'azione. Bisogna vedere adesso come saranno le condizioni di Giustachini, soprattutto con la caviglia che lui praticamente soffre spesso in quella caviglia. Vedremo un attimino come fa male proprio anche forse il ginocchio, vediamo che si stava toccando il ginocchio. Vabbè, vedremo se riuscirà a rientrare in campo, che nel frattempo è stato sostituito da Enrico Sterva. Riparte con la solita azione del portiere alto laterale la squadra del Blue Orange, solita trama, vediamo se dà i buoni frutti. Mi piace molto questo atteggiamento, perché la Blue Orange non ha più niente da perdere in questo campionato e deve cercare assolutamente di incidere in maniera maggiore. Attenzione intanto a questo intervento dubbio da parte del numero 3 Bertoldi, l'arbitro lascia proseguire indicando il petto, sarà comunque calcio d'angolo per la Blue Orange. Era di spalle, io non l'ho visto onestamente, era al limite. Sì, al limite direi, come si suol dire per ironizzare, d'ascella. La conclusione di collo interno di Luca Bianco esce di poco, bella conclusione, è in difficoltà, è in difficoltà. Sì, intanto la Blue Orange sta pressando molto bene, molto compatta, con i giusti sincronismi e credo anche senza un dispendio di energia così elevato. E questo ci fa ben sperare per il secondo tempo, perché molto spesso quando le partite sono state in bilico la Blue Orange ha sofferto nel secondo tempo. E speriamo che faccia un secondo tempo all'altezza come il primo, perché veramente finora il Pisa, soprattutto negli ultimi minuti, è veramente in difficoltà. In fase di costruzione non riesce praticamente quasi mai ad arrivare al tiro, è molto arroccata dietro e insomma buona prestazione, un pochino anche secondo me, se me lo permetti, sorprendente, non me l'aspettavo oggi una prestazione così, avevo la speranza ma non me l'aspettavo da parte della squadra di Mister Basta. Vediamo che cerca l'1-2 centrale il Pisa con il numero 3 Bertoldi, mentre Umalini era finito fuori campo dopo un contrasto, ma cerca la conclusione e quindi giro palla da parte del Pisa, che trova il numero 3 sempre Bertoldi davanti a Paolo Rovere. Qualcuno se l'era dimenticato, per fortuna non è riuscito a concludere. Sì, forse la seconda occasione nitida da gol per il Pisa, quando siamo giunti ormai a 5 minuti dal termine, qualche secondo ancora oltre, e ancora portiere di movimento con Rovere che agisce sulla destra, rischioso, lo capiranno i nostri amici a casa, anche quelli meno avvezzi alla disciplina del calcio a 5, un atteggiamento comunque propositivo che da elogiare a prescindere, direi, a prescindere dai risultati che poi porterà. Sì, è praticamente questa massa del portiere che appunto rimane esterno, perché dà la possibilità di fare l'impostazione probabilmente a chi ha i piedi migliori, che in questo caso è Luca Bianco, e che si mette dietro e fa girare. Rimessa laterale da parte del Pisa, vedete appunto che ogni tanto provano il grip con le scarpe. Sì, condizioni un po' al limite, soprattutto negli angoli. Infatti c'era paura oggi di non riuscire a giocare, l'umidità è molto alta e praticamente si sente, soprattutto su una superficie così, la possibilità di scivolare. Ricordiamo che nell'indoor si gioca senza tacchetti, quindi va grandissima parata di Paolo Rovere, grandissima, molto bravo Bertoldi a trovare lo spazio, bravissimo Paolo Rovere in uscita con il corpo a coprire lo specchio, parata decisiva. Sì, ancora una volta Rovere si sta dimostrando veramente uno degli ultimi ad abbandonare la nave quando è in difficoltà. Si è sentito quando purtroppo non c'era, lui purtroppo tante volte non c'è, per la buona conclusione di Luca Bianco, molto bravo anche Romero a deviare il pallone sul primo palo, sul secondo c'era Mattia Calvi tutto solo, ottima azione da gol. Come cominciamo a vedere azioni da una parte e dall'altra, bella partita. Sì, si è un po' slegato lo scacchiere tattico dei due mister, squadre ora più aperte, più vulnerabili e più in grado di creare gioco. 4 minuti e 15 secondi alla fine, la rimessa è a favore del Pisa, il capitano Borsacchi va a batterla, però viene chiamato il time out da parte della squadra toscana, vedremo che indicazioni gli darà. Se tu fossi mister Basta cosa daresti alla squadra? Visto che sei un mister, anzi, come sta andando la tua squadra?
Allora, io a Mister Basta sicuramente non posso dare consigli. Senza dubbio, fossi nella sua posizione, chiederei ai miei ragazzi ancora sacrificio, ancora grande concentrazione. Mancano solo 4 minuti alla fine del primo tempo. Sarebbe importantissimo arrivare alla pausa lunga con una situazione di parità, per poi riordinare le idee, riordinare anche la situazione fisica, la situazione atletica e anche delle rotazioni. Di contro, dal punto di vista tattico, nulla da dire. La squadra sta facendo la sua partita, la partita che deve fare, e penso anche quasi alla perfezione. Poi lo sentiremo nel dopo partita, ma per adesso dal punto di vista tattico grande applicazione da parte di tutti i giocatori impiegati in campo. E la tua squadra come va? Non mi hai risposto. L'ultima giornata abbiamo vinto 5-1 col Taggia B, un campionato anche per noi difficile, quello di allievi provinciali. Comunque cerchiamo di tenere sempre alta questa bandiera arancio-nera della Blue Orange. No, stai facendo un ottimo campionato, ottimi risultati. Io oltretutto, insomma, anche te al di sopra delle aspettative, o pensavi di riuscire a fare questo campionato? Sì, stiamo andando oltre le aspettative, così come questa Blue Orange oggi che, come dicevi precedentemente, dal punto di vista nervoso, della grinta, dell'aggressività, lo vediamo adesso Maglio rincorrere alla grande i giocatori, e questa spazzata da parte di Bianco che secondo me cementa un po' la mentalità, cementa dal punto di vista psicologico la squadra, la ricompatta, ed è questo l'atteggiamento da tenere almeno fino alla fine del primo tempo. Molto bravo anche Nicola appunto a seguire l'uomo, a dare grande grinta e non mollare mai. Poi Luca Bianco dietro con grande esperienza a spazzare quando c'è bisogno. Riparte il Pisa, in questo momento il Pisa si è un pochino alzato, cerca la soluzione centrale per Vasarelli, ma il pallone va sull'esterno. Riparte il Blue Orange, vediamo se ripartirà con l'azione. Sì, col portiere alto Luca Bianco. Attenzione però, perché adesso col portiere alto loro rimangono a fare il pressing incredibile. Secondo me leggerezza da parte del Pisa, c'è l'allenatore arrabbiato, però peccato perché c'è la possibilità di andare col portiere, col giocatore davanti alla porta e creare un'occasione incredibile da gol. Praticamente hanno fatto pressing, c'era il portiere più alto, se avesse perso palla erano problemi, però in questo modo il pallone passando c'era la possibilità di andare veramente in porta. Sì, un Pisa che l'abbiamo ricordato più volte, un pochino, adesso teniamo questa azione prima di pronunciarci, diciamo un po' in confusione dal punto di vista tattico, ma soprattutto dal punto di vista mentale. Non si aspettava forse di trovarsi di fronte a una Blue Orange così agguerrita e così in partita, e questo 1-1 a pochi istanti dalla fine del primo tempo lo dimostra. Come tanti primi tempi che abbiamo visto qua, perché insomma se noi dobbiamo andare a raccontare un pochino questo campionato, tranne qualche partita dove proprio c'è stata una dimostrazione di forza da parte della Stenso, da parte del Bra, anche se comunque con il Bra un pochino di partita c'è stata, tante partite in casa veramente se le sono giocate, e uno si chiede come fa una squadra come il Blue Orange con un campionato così, con primi tempi giocati così in casa, come fa a essere a 0 punti dopo aver dimostrato di esserci, di poter stare in questo campionato, e lo dimostra il fatto oggi che sta giocando contro una squadra che ha 14 punti, noi 0, però siamo lì. Io continuo a ribadirlo giornata dopo giornata che ci credo veramente tanto, perché conosco il lavoro di Mister Basta che sta lavorando veramente da grande professionista in condizioni difficilissime, e conosco anche la tempra di alcuni dei ragazzi che compongono la rosa, che sicuramente non ci staranno a mollare fino all'ultima giornata. Eh sì, hai ragione, vediamo riparte da Romero il Cuspisa, la palla su Bertoldi, cercano di girarla, ma comunque finora anche molto bravi in chiusura, bravissimo Osenda che vince addirittura il rimpallo, la rimessa a favore del Blue Orange. Molto bravo Osenda, anche lui ultimamente ottime prestazioni, un ragazzo in crescita, soprattutto quando non fa il matto, non fa il pazzerello. Noi diciamo che un po' ogni tanto eccede, però insomma se rimane tranquillo è il Balotelli della squadra. Sì, intanto a proposito di atteggiamenti pazzerelli, stavolta il Pisa difende basso. Gli conviene se non vuole rischiare di andare in clamorosa inferiorità numerica come prima di lasciare un uomo davanti al portiere. Il numero 8 Vasarelli cerca e riparte dall'ultimo, il numero 10 Umalini, un buon giocatore anche lui, finora è andato parecchio alla conclusione, però insomma non mi sembra di vedere da parte loro anche finora giocatori a livello di granata. Sì, da parte loro manca, direi, la velocità, forse se dovessi indicare una delle componenti fondamentali. Pochi inserimenti nello spazio,
poca lucidità poi nel gestire le palle arrivati a ridosso del perimetro. Direi un Pisa con poche soluzioni offensive finora, e lo dimostra anche l'ultima partita in cui ha avuto la meglio solo per 2-1 sui bassotti. Risultato comunque di rilievo, ma 2-1. Ed è rientrato in campo Giustachini, quindi l'infortunio non era così grave come, per fortuna, come si lasciava presagire dalla botta che aveva preso precedentemente, quindi un buon recupero, meno male. Sì, intanto Blue Orange che torna con il quintetto base per gestire questo ultimo minuto e mezzo di partita. 1 minuto e 05, anzi, per precisione. E c'è un fallo di seconda per appunto errore tecnico fischiato dall'arbitro, hanno giocato il pallone sul portiere, quindi viene chiamata la punizione dal limite di seconda. Vedremo come Capitan Bianco andrà a battere e con chi se cercherà di tirare direttamente, cercando magari qualche tocco in barriera, o se cercherà il compagno. Un regalo fuori stagione, Natale è passato da un po', ma l'occasione è ghiotta e non bisogna lasciarsela scappare. Maglio sul pallone per il destro, Bianco per il sinistro. Da come sembra che batterà Maglio, la conclusione viene rimpallata da Romero, che era uscito intelligentemente a copertura del pallone. Io in queste condizioni tirerei direttamente per cercare la deviazione di uno della barriera, però non sempre, perché toccare due così al limite dell'area dà il tempo alla difesa e soprattutto al portiere di chiudere ancora di più lo specchio. Riparte il Pisa, ma viene ricacciato nella propria metà campo e attenzione all'1-2 in questo momento. Buona la chiusura di Bianco, cerca la conclusione sull'esterno sinistra Vasarelli, ma il pallone va alto, rimane 1-1 e manca 34 secondi alla fine del primo tempo. Sì, un Pisa ancora una volta troppo scolastico nello svolgimento dell'azione offensiva, e Blue Orange che quindi è riuscita a difendere, seppur con qualche affanno, con ordine. Vediamo se riuscirà a mantenere questo possesso per questi ultimi secondi la squadra di Mister Basta per andare tutti nello spogliatoio e iniziare il secondo tempo. Un buon 1-1, un buon Blue Orange che lascia tanta speranza per un secondo tempo dove, secondo me, se gioca così può anche vincere. Si gioca col cronometro e fanno bene i ragazzi di Franco Basta. È importantissimo, l'abbiamo detto pochi istanti fa, mantenere intanto attenzione a questo cambio di gioco improvviso. Serve solo per allentare la pressione. Finisce 1-1 il primo tempo, un risultato direi giusto, sostanzialmente giusto. Tutti a prendere un tè caldo, ci vediamo per il secondo tempo, un secondo tempo che ci aspettiamo di grande combattimento tra le due squadre e speriamo che Blue Orange porti a casa i primi punti della stagione. A dopo. Eccoci per questo secondo tempo atteso tra il Blue Orange e il Cuspisa. Ricordiamo il risultato parziale alla fine del primo tempo, 1-1, partita combattuta, partita in bilico, partita che i ragazzi di Mister Basta possono portare a casa e cercare questi primi 3 punti del campionato. Cosa ne pensi? Sono d'accordissimo, e anche l'atteggiamento in campo è conseguente a quello che dici, con ancora il portiere di movimento fin da subito, fin dal calcio d'inizio. Cercherà di fare un secondo tempo aggressivo e speriamo che la squadra riesca a mantenere un buon ritmo, anche perché finora non abbiamo visto un ritmo così elevato e quindi praticamente non c'è stato un grande dispendio fisico da parte della squadra né da una parte né dall'altra. C'è stato un rimpallo adesso che poteva favorire Enrico Serve e andare al tiro, però il pallone è tornato nei piedi in possesso del Pisa, che va a concludere con Numerato Vasarelli. Buona parata centrale di Paolone Rovere, che vedete si va subito a piazzare largo sulla destra e ricomincia l'azione. Il capitano Luca Bianco cerca la conclusione di punta, Giustachini, il pallone però si alza. Comunque buon approccio come inizio secondo tempo da parte della squadra di Franco Basta. Sì, conclusione un po' forzata, va detto, però comunque serve a tenere alto il baricentro, serve a mettere paura al Pisa, che adesso deve ricominciare con grande pazienza, ma riesce con grande difficoltà a venire oltre la metà campo. Eh sì, perché la squadra di Mister Basta, di Franco, sta praticamente facendo la pressione alta e ogni uomo, vedete come riescono a chiudere molto bene gli spazi e non danno la possibilità di manovra, di respiro da parte della squadra di Pisa. Ribatte intanto Umalini la rimessa laterale, quindi in questo momento non c'è praticamente, non si sembra che di vedere grandi possibilità di sviluppo gioco da parte del Pisa. In pieno controllo al punto di vista difensivo la squadra del Blue Orange.
Sì, un Pisa che continua ad avere difficoltà a dettare un passaggio filtrante, un passaggio nello spazio, nonostante le invettive da parte del mister che svaria su tutto il fronte della tribuna. Dunque un Pisa in difficoltà, una Blue Orange che continua invece a premere. Avevamo visto passare Peo Serva, volevamo intervistarlo ma è scappato e non si fa intervistare, è timido il ragazzo, non sul campo. Non sul campo, lo attendiamo presto, speriamo a febbraio già di vederlo in campo. Si è detto che è in pieno recupero, speriamo bene. Bellissima palla di Enrico Serva su Maglio che non è riuscita alla conclusione, poteva essere un'importante azione da gol. Ricomincia il Pisa in fase di impostazione, ben chiuso, molto bene anche in fase appunto di difensiva. Oggi mi piace molto come è messa in campo la squadra di Mister Basta, non sta concedendo praticamente niente, infatti il gol è nato da una punizione, chissà, con una barriera messa non bene o si è spostata. Sì, un episodio dunque certo non il frutto di una pressione prolungata e dunque non costruito questo gol. Intanto attenzione a Serva che mette questo pallone in mezzo con la punta sporcata appena d'esterno, non ci è arrivato Maglio alla conclusione, all'appuntamento decisivo, ma la differenza l'abbiamo vista proprio in questi ultimi 30 secondi. Un Pisa che manda un pallone così nel vuoto, nel nulla del proprio attacco, invece la Blue Orange che arriva veementemente con grande freddezza, con grande lucidità davanti alla porta. E Mister Basta che dice sempre: mi raccomando, la chiusura sul secondo palo, la chiusura sul secondo palo, attenzione, la palla qui, c'è il fallo e c'è il cartellino giallo per il numero 3 Bertoldi. Giustacchini era riuscito a prendere il pallone, a recuperarlo, aveva capito il passaggio, era partito in tutta velocità e proprio al limite dell'area viene steso, ed è una buona punizione che Luca Bianco si va a tirare. Dicevamo, Franco Basta dice sempre: mi raccomando, chiusura al secondo palo, chiusura al secondo palo. Questa era proprio l'occasione che abbiamo visto prima di Enrico Serva. Se ci fosse stato l'uomo sul secondo palo andavamo sicuramente a segnare. Vediamola come andrà a sfruttare questa importante punizione. Intanto esce Giustacchini, entra Fabio Osenda. Vediamo il sinistro di Luca Bianco come lo calcerà, cerca la conclusione sul secondo palo, probabilmente la deviazione su Maglio che non mette la gamba e il pallone esce, peccato. Sì, comunque è Blue Orange che sta così conducendo questa partita grazie a un'azione chiave, ovvero quella dell'anticipo, sempre in anticipo sull'uomo, sempre comunque puntuali in copertura quando l'anticipo non riesce, e questo garantisce ovviamente non solo di recuperare palloni ma di avere possessi di qualità nel momento in cui si recupera il pallone, magari con della superiorità numerica del campo di fronte da cavalcare. Sì, rimessa laterale, va a battere Vasarelli, cerca la soluzione esterna, molto bravo la chiusura di Maglio che riparte in contropiede. Vediamo rientro molto forzato, il passaggio un pochino si poteva comprendere che andava lì a perdere un'altra palla Maglio, però l'importante è che sia riuscito a tornare in fase difensiva, a chiudere tutti gli spazi la squadra di Mister Basta. E buonissima ancora la parata di piede di Paolo Rovere che chiude lo specchio, e la ripartenza, il pallone buttato via da Luca Bianco per una rimessa a favore del Pisa, che sembra un pochino più negli ultimi secondi, un pochino più grintoso. Si è recuperato questo pallone che ha dato un po' più di morale, ha alzato il baricentro, senza dubbio ha alleggerito la pressione della Blue Orange. Una Blue Orange che adesso però non deve assolutamente calare il ritmo attraverso le rotazioni, attraverso il mantenimento. Attenzione intanto a Maglio, ancora una volta in anticipo, e questa è la chiave del match, andare in anticipo e passare in contropiede. Hanno perso tanti palloni così, hanno dato tante opportunità, non è la prima, un pochino in fase di costruzione sbagliano questi passaggi sul centrale, riusciamo a intercettarli e andare via. Peccato che non l'abbiamo ancora sfruttato, ma le occasioni ci sono state. È un Pisa lento, un Pisa macchinoso, bisogna approfittarne e bisogna cercare assolutamente di cogliere il bersaglio grosso. Anche il pareggio potrebbe muovere la classifica, ma i 3 punti sarebbero davvero fondamentali. Assolutamente fondamentali per questo campionato. Sono contento. No, fai bene, visto come stiamo giocando, incredibile il tiro in mezzo, la palla di Enrico Serva, un tiro a cross, Calvi va in scivolata, non trova bene il pallone sulla chiusura del secondo palo, sarebbe stato il tap in vincente per il 2-1, peccato, grande occasione. Completo il pensiero, neanche i ragazzi mi sembrano essere così contenti e sazi di questo 1-1. Sì,
Ma perché quello che sta dimostrando il campo è questo, insomma, ripeto, non voglio essere ripetitivo, ma io non so tu, ma questi 14 punti di distanza oggi non si vedono proprio. Tante volte non l'abbiamo notati, anche contro squadre magari di diversa caratura tecnica. È una Blue Orange che è sempre rimasta, anzi spesso rimasta, a dir la verità, attaccata al punteggio. Chiaro, è mancato magari il guizzo, quel colpo di fortuna, l'abilità nel calciare i tiri liberi, i rigori di cui abbiamo parlato spesso, però è una squadra che assolutamente vale molto, molto di più di quei 0 punti in classifica che sono bugiardi e sono una tara veramente difficile da sopportare. Oltretutto, ripeto, non è grande prestazione dei ragazzi di oggi, però contando che manca Torre, manca Melini, manca Anzalone, clamorosa palla gol intanto per Vasarelli, che molto bravo sull'uscita Rover a chiudere gli specchio, va a concludere fuori. Insomma, mancano questi giocatori. Se fossimo al completo oggi veramente sarebbe un'altra partita. È entrato Pietro Stassi, l'autore del gol di oggi. Bellissima la palla di Ausenda sul taglio di Calvi, peccato che si è allungato un pochino, era un'altra bella opportunità. Romero va a ricominciare l'azione per i gialli di Pisa. Sì, adesso bisogna ancora alzare la pressione, non bisogna abbassarsi, non bisogna assolutamente mollare la presa su un Pisa che sta soffrendo, su un Pisa che sicuramente avrà da qui alla fine ancora delle occasioni da gol, ma giocando così veramente la maggior parte del possesso del territorio sarà della Blue Orange e quindi bisognerà sfruttarlo di conseguenza. Sì, e speriamo che in occasione gol ne avremo tante anche noi come Blue Orange. Bellissima la palla, 1-2. Ausenda, Stassi che va a chiudere col sinistro non riesce a trovarlo aperto la porta. Bella azione comunque, bella azione in velocità tra i due, non riescono a concludere. Un altro pallone buttato via dal Pisa che mi sembra un po' in confusione, ma che peccato. Sì, è un Pisa che sta soffrendo la maggior vivacità, la maggior pressione, la maggior voglia di fare della Blue Orange. Attenzione intanto a questo contropiede concluso da Umalini, la palla che sbatte sull'interno del palo, rimbalza sotto il sedere di Rovere e poi termina a lato, e questa è un'occasione che un po' fa il pari con la superiorità mostrata finora dalla Blue Orange. Che paura l'azione della parte del Pisa, un pallone che rimaneva lì sulla linea e non voleva uscire, mamma mia. Riparte, attenzione, bella palla di Calvi per Ausenda che cerca la conclusione molto forzata, giusta, che ne sbaglia l'intervento, ma bravissimo il recupero di Mattia Calvi. Ma attenzione a cercare, sì, adesso veramente c'è tanta confusione in campo, c'è un continuo capovolgimento di fronte, tanti errori e bisogna stare attenti. Adesso è il momento veramente di rimanere concentrati sulla partita per evitare di subire questo gol che potrebbe veramente mandarci in difficoltà. Bisogna tornare ad abbassare i ritmi, soprattutto nei momenti in cui il possesso non è garantito. Bisogna fare grande attenzione perché sul gioco rotto è chiaro che una squadra così fisica, così esperta come il Pisa potrebbe averla meglio, e allora la Blue Orange deve tornare con la testa sul match. Come hai detto tu, tornare un attimino ad avere quella calma, quella tranquillità nella gestione del possesso. Era riuscito finora molto bene ad addormentare la partita e adesso l'ultimo minuto ha praticamente cambiato atteggiamento, non so cosa sia cambiato, e il Pisa trova questo gol con il numero 10 Umalini, insomma 2-1 Pisa. Peccato, ma il tempo c'è per recuperare, anche perché speriamo che non siano i soliti secondi tempi del Blue Orange in difficoltà che praticamente vedono sfumare poi tutto quanto di buono fatto nel primo tempo. 14 minuti, la partita è ancora lunghissima e un gol da recuperare è veramente un'inezia. Speriamo che, appunto, come dici tu, insomma, non inizi la parabola discendente per la Blue Orange, perché ha fatto una prestazione in questi primi 26 minuti veramente strepitosa, lasciamelo dire. Ma anche perché proprio nell'ultimo minuto ha avuto proprio, si è visto tanta frenesia, tante voglia e fretta nel ripartire, si è buttati via 2 o 3 palloni e poi un clamoroso errore, concedimelo, in fase difensiva senza la chiusura sul secondo palo, hanno dato la possibilità al Pisa di rientrare. Calvi, attenzione, cerca la palla arretrata, sbaglia per Ausenda, riparte Pisa, qualche errore di troppo adesso. Sì,
troppa frenesia nel gestire questo possesso, e adesso il Pisa comincia un po' ad alzarsi e comincia a premere di più. Vedremo se la Blue Orange riuscirà a trovare qualche spazio, ma contestualmente dovrà cercare di non scoprirsi, perché ovviamente un 3-1 sarebbe mortifero. Mi sembra in questo momento è entrato in campo il portiere Aiello Giuseppe, che ha dato il cambio a Paolo Rovere, quindi c'è il debutto stagionale da parte del portiere del Blue Orange. Vedremo se è un cambio tattico o se c'erano problemi fisici da parte di Paolo. Bella la palla di Pietro, se fosse passata avrebbe messo praticamente Ausenda da solo davanti alla palla, davanti al portiere. C'è un pochino, vedete, di nervosismo da parte della squadra di Pisa, un errore di Mesa nel confronto che si arrabbia. Insomma, la partita aperta, bisogna cercare di fare il pareggio prima possibile. Sì, c'è tutto il tempo e penso anche tutto lo spazio, perché adesso il Pisa, forse anche un po' rinfrancato, non sta più difendendo con la compattezza che ha avuto in precedenza. Attenzione a Giustacchini vede sulla parte sinistra che arriva in corsa, Enrico Serva! 2-2, bravissimi, come dici te, stavano veramente difendendo male. Un po' tutte e due le squadre ultimamente stanno difendendo un pochino più larghe, stanno dando la possibilità di andare spesso al tiro. Abbiamo visto in questo momento come è uscito di testa Aiello il portiere, ma bravissimo il duo Giustacchini e Enrico Serva, che di sinistro va a trafiggere il portiere Romero e a trovare un 2 pari importantissimo. E adesso cosa dici? Attenzione l'immediato 3-2. E questo è l'errore che spesso hanno le squadre di Francobansta, non per colpa sua chiaramente. A gol fatto, dopo un secondo di prendere il gol subito, ma immediatamente il gol di Vasarelli. Ma come si fa a fare un errore in fase difensiva, lasciare un uomo così e farlo andare dal centrocampo fino davanti al portiere? Qual è l'amnesia? Perché questa amnesia? Stavo per dirti adesso cosa mi dici dell'inerzia che prenderà il match. Attenzione però a Calvi che allunga troppo per Serva. Stavo per dirti appunto quale piega avrebbe preso adesso il match con questo 2-2 che aveva creato grande entusiasmo. Pochi istanti, 3-2. E cosa dire, purtroppo appunto un'amnesia che è costata carissima. Sempre una Blue Orange che paga oltre i propri demeriti. E la partita è bellissima adesso, anche e soprattutto perché c'è da un'azione da una parte e dall'altra, però per una volta è bellissima, vorremmo vedere i nostri ragazzi portare a casa qualche punto, e sarebbe veramente importante, perché proprio oggi per la prestazione fatta se la meritano, e peccato perché veramente subiamo dei gol completamente evitabili. Attenzione a Mattia Calvi che va a battere la rimessa, cerca chi ama la distanza, Enrico Serva, la conclusione di punta, Stassi non riesce a controllare il pallone che scappa fuori, scappa via, Capozza va a iniziare l'azione da parte del Pisa, conclusione, bravissimo Romero su Calvi, un'altra palla buttata via da Pisa che sta sbagliando tanto, anche perché va abbastanza in pressione la squadra del Blue Orange, quindi tanta confusione in campo però. L'allenatore del Pisa è qui a fianco a noi e non è certamente contento della prestazione dei suoi. Una Blue Orange che continua a essere, attenzione però a questa azione con il numero 7 che fortunatamente arriva sbilanciato al momento della conclusione. Dicevamo, una Blue Orange che continua a essere dominante nell'anticipo, dominante sulla reattività, e per questo riesce a confezionare maggiori occasioni da rete. Per il momento soltanto una ingenuità sul 2-2 sta regalando la vittoria al Pisa. Eh sì, ma poi quante azioni da gol in questo secondo tempo. Nel primo tempo sembrano altre squadre rispetto al primo tempo, proprio non c'è più un minimo di accortezza tattica, continui capovolgimenti di fronte, azioni da gol da una parte e dall'altra. La partita è bella, speriamo che la squadra di Francobansta riesca a recuperarla. Adesso Pietro Stassi va a battere questo calcio d'angolo, vediamo il movimento di Giustacchini, va a battuta di punta centrale, chiaramente tutti avevano stretto sul primo palo, non c'era la possibilità di trovare un compagno. Parte il Pisa, c'è un cambio, rientra il numero 9, il capitano Borsacchi, vediamo un attimino come riuscirà ad affrontare e vedere se cambia la partita. Cambio, rimessa, erano passati 4 secondi. E quindi grande difficoltà da parte del Pisa, grande grinta da parte del Blue Orange. Dai ragazzi che ce la facciamo. Sì, sarebbe veramente incredibile non riuscire a venirne a capo di questa partita, perché la Blue Orange si sta dimostrando superiore.
c'è poco da dire, c'è poco da fare per questo Pisa che è in confusione dal punto di vista tattico, dal punto di vista tecnico. Sicuramente la maggiore esperienza gli ha consentito di arrivare 3 volte al gol, ma poco altro per la squadra toscana allenata da mister Serafini. Rientrato in campo intanto il capitano Luca Bianco, e vedete l'aggressione sempre alta sul portatore di palla oggi della squadra di Franco. Secondo me è giusto giocare così perché loro vanno in difficoltà, si è attaccati, si è in pressione, oltretutto c'è da recuperare in questo momento un risultato, deve essere bravissimo a fare la chiusura sull'uomo Pietro Stassi. Dai ragazzi, su, tenete duro, si può riprendere questa partita, un episodio ci vorrebbe anche a nostro favore ogni tanto. Sì, poco meno di 11 minuti al termine, dunque ancora un quarto abbondante di partita da giocare, ed è il quarto che poi decide spesso il risultato finale, perché abbiamo già visto, è un po' venuto meno la griglia. Attenzione a Calvi in anticipo, contropiede, attenzione, Mattia Calvi mette in mezzo su Enrico Serva che va in spaccata, ma bravissimo anche Romero a opporsi. Se fa peccato, azione incredibile da gol, ben gestito questo contropiede, meritava sicuramente il pareggio, ma che peccato, altra azione da gol, molto bravo Romero in questo caso. Vediamo la conclusione di Luca Bianco, il pallone sporcato non riesce a prendere la porta, rimane sul 3-2 per il Pisa. Vediamo un pochino come cambierà e come cercherà di aggredire gli spazi. Errore. Questo era al limite, questo era al limite. Buttano fuori il pallone, ma era al limite perché il portiere era stato saltato. Vabbè, è andata bene così. Sì, un po' al limite, lo stiamo rivedendo qui nel nostro monitor di servizio. Effettivamente è l'uscita un po' scomposta da parte di Aiello, ma comunque direi insomma entro i limiti. Qui l'attaccante ovviamente è andato a cercare il contatto nettamente, direi anche non ha fatto nulla per evitare Aiello, dunque fatto bene forse gli arbitri, che quest'oggi mi sembrano all'altezza. Tante volte invece abbiamo criticato la terna, oggi mi sembra veramente in grado di tenere in mano un match che fin qui è stato facile arbitrare, ma insomma è comunque merito anche del metro di giudizio che è stato applicato in maniera unanime. Sì, decisamente, l'arbitro di Parma oltretutto ha fatto un bel viaggio oggi per venire con sto tempo fino a purtroppo qua che è flagellato il Ponente Ligure, ma passerà e tornerà il sole che tutti conosciamo nella nostra terra. Vediamo adesso il recupero, viene asciugato il campo da parte dell'accompagnatore Fabio Ghisi, viene appunto ripreso il gioco, no, non ancora, stiamo aspettando fase un attimino di attesa. Quanto manca? 10 minuti e 38 secondi. Un fallo a testa, quindi sono bassi i falli, peccato. Potrebbe essere una soluzione quella di cercare qualche fallo per arrivare alla conclusione del tiro libero. Il pallone verrà restituito e ripartirà l'azione da parte del Blue Orange. Vediamo ancora in momento, viene asciugato bene, anche perché oggi abbiamo visto prima camminando si scivola parecchio ed è pericoloso. Sì, una situazione veramente al limite, l'abbiamo detto anche nel primo tempo, soprattutto nelle parti più remote del campo, negli angoli, nella zona delle porte, dove la condensa, l'umidità si fa più sentire. Intanto fuori continua a piovere, ecco, 3-4 giorni che continua così, dunque non dobbiamo stupirci. Riparte la partita e la bellissima il passaggio di Luca Bianco che cercava appunto Mattia Calvi, che viene fermato. Riparte il Pisa, attenzione, la partita è molto aperta, la conclusione è al limite, da lì difficile che Umalini possa trovare la porta. Bisogna vedere adesso cosa cercherà, cosa cambierà e come riuscirà a essere aggressiva la squadra di mister. Basta, questo è fallo, non era fallo, secondo me l'ha toccato. È un intervento anche questo al limite, comunque come dicevamo prima un po' un metro di giudizio unanime, non ha fischiato il contatto di prima, tantomeno questo, e forse è giusto così. Riparte Pisa. Adesso questo sosta ha un attimino bloccato la partita, ma ripartirà subito. Vediamo 1 contro 1. Luca Bianco cercava di contrastare, il pallone passato sotto le gambe, ma il passato appunto dal numero 10 Umalini è andato direttamente rimessa laterale. Pressing alto da parte del Pisa, vediamo se riesce a recuperare il pallone. Molto bene, però insomma il pallone ritorna in possesso con Romero. Il numero 3 Bertoldi ha spazio,
cerca la falcata, vediamo come si va a chiudere, manca probabilmente un uomo da parte del Blue Orange, chiusura di Pietro Stassi in calcio d'angolo, ancora il Pisa, la chiusura, tocca il pallone Bertoldi per ultimo, la rimessa laterale è a favore dei ragazzi di Mister Basta che in questi ultimi minuti devono assolutamente cercare il pareggio e chissà qualcosa in più. In questi ultimi istanti mi sembra che le squadre si siano un attimino ricompattate, abbiano ripreso un po' quello che era il canovaccio tecnico, tattico e anche mentale del primo tempo, molto chiuse con questo Pisa che, come dicevi bene tu, sta cercando di pressare più alto, qualche spazio forse in più per la Blue Orange nel momento in cui supera il centrocampo. C'è stata proprio tensione, la palla in centrale, si è fatto male probabilmente un contrasto con Ferrandini che è rientrato, il pallone viene calciato fuori. Sono stati 2 minuti di partita che è praticamente impazzita, letteralmente abbiamo visto questi gol, questi 3 gol in seguito uno dietro l'altro, proprio che ha cambiato completamente quello che dicevi il canovaccio della partita, che adesso si era ripreso e ha dato in questo momento la partita in mano a favore, ma non in mano definitivamente, speriamo, per la squadra toscana. Gioco spezzato, gioco rotto, in una situazione di questo genere forse era più lecito aspettarsi che la Blue Orange avesse la meglio, visto che sta dominando a livello di anticipo, di contrasto, e invece il Pisa dall'alto della sua esperienza maggiore è in vantaggio, ha sfruttato molto bene le poche occasioni avute e dunque una Blue Orange che adesso deve ricostruire. Ecco, la differenza fra una squadra che ha 0 punti e una che ne ha 14 è che quella che ha 14 punti per andare al gol o comunque per costruire la vittoria ha bisogno di molte meno energie dal punto di vista tecnico e mentale, mentre la Blue Orange ogni gol, ogni azione deve costruirsela, deve sudarsela in maniera veramente veramente difficile. Sì, gioca sicuramente più tranquillo il Pisa, buona la pressione ancora di Luca Bianco, del capitano, che cerca di recuperare il pallone, poi gli viene carambolato addosso. Bertoldi va a rimpostare l'azione su Romero che calcerà lungo, buona l'azione, il numero di Borsacchi, ma viene chiusa. Attenzione Luca Bianco per Maglio che va alla conclusione, ma il pallone gli viene carambolato, ritorna lì, ritira il pallone però senza riuscire a dare la giusta potenza, il pallone viene fermato e parato senza grossi problemi da parte di Romero. Riparte Ferrandini, Stassi, una squadra un po' giovane in campo, probabilmente cerca di far rifiatare qualcuno proprio per il forcing finale degli ultimi minuti. Ecco, è uscito Stassi e rientra Giustacchini che dà la palla al capitano Luca Bianco e Maglio Ferrandini. 2,95 in campo. Sì, 2,95, uno che avevamo visto all'opera nell'ultima partita, parlo di Maglio, contro la Libertà Sastense, che ha dato un po' la scossa nel secondo tempo. In quel secondo tempo terminato con un parziale di 4-3 a favore della Blue Orange. Ferrandini, che invece non vedevamo un po' da qualche giornata, aveva un po' sofferto forse psicologicamente lo scontro con giocatori del calibro di Granata, ex nazionali da 20 gol in maglia azzurra, che sarebbero difficili per tutti, figurarsi per un ragazzo che deve ancora insomma esordire in pieno in questa categoria, che ha solo 18 anni. Dunque io penso che stia facendo un'ottima partita nel primo tempo addirittura si era proposto anche in avanti, e dunque credo che la Blue Orange, insomma, con questi ragazzi possa avere un buon futuro assicurato. Speriamo che questo futuro cominci oggi. Intanto è riuscito il capitano e Luca Bianco ed è rientrato Enrico Serva. Vediamo se riuscirà appunto a dare la svolta come è stata data prima su questa partita, a pareggiare. La pressione alta da parte del Blue Orange, il pallone proprio buttato via da parte del Pisa. Ripeto, a me oggi il Pisa non ha impressionato, però sta clamorosamente portando a casa una partita che secondo me non merita. 7 minuti e 40, analisi condivisibile. Adesso countdown verso il rientro, penso, di Paolo Rovere, che col portiere di movimento appunto potrebbe essere la chiave scelta da Franco Basta per gli ultimi 5 minuti. Dunque c'è ancora da aspettare un po', ma credo che ci si arriverà inevitabilmente, no? Sì, bisogna vedere il cambio. Allora, nel calcio a 5 il cambio dei giocatori di movimento è un pochino più facile da vedere, perché chiaramente si ruota e si gira tutti. Nel portiere non è sempre facile, almeno che appunto non ci sia la scelta proprio di un chiaro e netto giocatore che gioca alto e quindi fa girare il pallone.
Strano questo cambio di Aiello e Rovere, poi chiederemo a Franco Basta il motivo per il quale ha tolto anche Paolo, che stava giocando bene, aveva fatto anche parate importanti, e non sempre, come tu lo sai, il ruolo del portiere non è facile entrare in partita e trovare subito la prima parata poi decisiva. Non so, è stato un cambio un pochino particolare. Intanto c'è il time out, vedremo cosa cambieranno per questi ultimi 7 minuti e 17 secondi. Ricordiamo il parziale, appunto 3-2 da parte del Pisa. Dai, la partita si può riprendere. Intanto Rovere sveste la casacca di riscaldamento, dunque si va verso quello che avevamo ipotizzato. Adesso Franco Basta ovviamente cerca di catechizzare i suoi ragazzi, credo stia chiedendo una maggiore tranquillità nel possesso, continuare a cercare di aggredire molto alto. Il Pisa non è certo una squadra invulnerabile, bisogna approfittare delle debolezze e soprattutto con la velocità offensiva da parte di Maglio, da parte di Serva, che oggi penso meriti la palma di Man of the Match, almeno per la parte aranciονera, e insomma c'è ancora spazio, come dici tu, per la rimonta. La punizione praticamente subito dopo la metà campo va a battere Maglio, il taglio dentro di Enrico Serva, la conclusione ben calciata, però la palla va esterna. Romero in tuffo aveva comunque controllato, se avesse preso la porta però era un bel calcio, aveva calciato bene. In difficoltà tecnica proprio il Pisa, e vediamo subito, eccolo che ritorna alto Paolo Rovere, e quindi ricomincerà l'azione col giocatore alto al posto di Luca Bianco a costruire il gioco. Giustacchini. Inizia la solita trama, speriamo che porti a dei benefici e soprattutto a concludere. Pisa che difende molto basso, non sta commettendo l'errore del primo tempo, e Serva adesso cerca di gestire questo possesso. Attenzione, però perde palla, la porta è libera e c'è il gol. Peccato. Il gol del capitano Borsacchi, 4-2, palla persa in maniera ingenua. 4-2, adesso diventa non impossibile ma complicato. Sì, si parte ancora con il portiere di movimento, ma bisogna fare più attenzione. Avevamo detto il Pisa stava difendendo basso, non c'era bisogno di forzare particolarmente il possesso, e purtroppo questo recupero ha dato il gol. Tanto Franco Basta chiama l'uomo in mezzo. Certo che oggi è un'altra, se dovesse andare così la partita, è da aggiungere alle altre grandi occasioni sprecate di questo campionato della squadra di Ospedaletti, proprio per rientrare in campionato. Un peccato, perché io ci credevo tantissimo alla fine del primo tempo, poi secondo tempo chissà cosa succede. Io continuo a crederci, lo sai che sono un inguaribile ottimista e credo che ci sia ancora margine. È chiaro che però adesso a livello psicologico ci vuole una pronta reazione, cosa che non sta avvenendo. Adesso Rovere vedremo sulla destra se riuscirà a dare quell'uomo in più. Attenzione a perdere il pallone così col portiere fuori, e riesce a salvare Giustacchini. Insomma, questa dà l'uomo in più, ma se perdi il pallone dà la possibilità di calciare senza portiere alla squadra avversaria. Sì, un Pisa che sta veramente vivendo degli errori della Blue Orange, non sta facendo nient'altro, sta sfruttando molto bene le occasioni regalate, e questo è insomma un po' il prezzo da pagare. Un gol regalato dopo il 2-2, un gol regalato sul 3-2 pochi istanti fa, e la partita sembra quasi sia stata in mano al Pisa se andiamo solo a leggere il risultato, quando la realtà è che il Blue Orange ha dimostrato di essere superiore almeno in questa partita. Sì, hai proprio ragione, ha vissuto sugli errori nostri e si trova in vantaggio. Vedi questi errori incredibili, proprio di un passaggio da 1 metro. Purtroppo adesso c'è un po' di anche probabilmente scoramento da parte dei ragazzi, ma che peccato. Dai, però mancano ancora 5 minuti, nel calcio a 5 sono tanti, basterebbe trovare un gol per sperare di riaprire la partita. Però ripeto, questi vedi anche loro che errori in fase di costruzione, hanno trovato proprio il pallone lì e se lo sono trovati dentro e hanno fatto questi gol che gli permette di vincere. Peccato. Sì, però la squadra di Franco Basta continua a crederci, continua a manovrare con l'uomo di movimento, continua a cercare quel gol che potrebbe così ribaltare soprattutto a livello psicologico la situazione, che per adesso è in mano saldamente al Pisa. Paolo Rovere su Maglio, vediamo il giro palla
forsennato da parte dei ragazzi di Mister Basta, cerca lo spazio sulla destra in questo momento con Paolo Rovere, mette per Enrico Serva che viene contrastato molto bene e riprende il pallone Ferrandini, un momento di calcio un pochino frenetico e la rimessa laterale torna a favore, il pallone torna a favore del Pisa che batterà con Umalini la rimessa, ma Giustacchini va, attenzione, dalla palla per Maglio con un pallonetto, è incredibile il salvataggio del numero 2 Capozza, ma che peccato. E sta per entrare Luca Bianco, il finale al cardiopalma che insomma si sta per prefigurare, vedrà protagonista il capitano al posto di Ferrandini. Ottima comunque la prova del numero 5 della Blue Orange. Non siamo neanche fortunati però. Sì, un intervento veramente in extremis su un pallonetto delizioso di Maglio, questo ragazzo classe 95, nelle ultime partite, quelle in casa che abbiamo visto, che abbiamo commentato, ha dato veramente sempre la scossa a livello offensivo, un ragazzo da tenere d'occhio. Attenzione alla rimessa col portiere fuori, però Luca Bianco è stato bravo a intervenire, qua c'è fallo, verrà fischiato poi a fine azione sicuramente, la palla viene ripresa da Romero, dovrà esserci secondo me un fallo cumulativo, vedremo se gli arbitri saranno bravi a farlo. Il pallone comunque ritorna in possesso del Blue Orange e con il portiere fuori cerca brutta palla di Luca Bianco e ancora per un nostro errore ancora in fase di postazione il gol da parte del numero 10 Umalini e la partita adesso veramente è difficile. Ora anche il mio ottimismo viene un po' meno, però che dire, veramente si rimane senza parole, si rimane basiti di fronte a queste situazioni. Ce l'avevamo descritta al Pisa come una squadra opportunista, come una squadra capace di vivere sugli errori altrui, ma stiamo veramente andando oltre ogni logica e razionale aspettativa. L'arbitro intanto è stato bravo, come ti avevo detto, ha dato il ha dato il fallo cumulativo contro il Pisa per il fallo proprio precedente, dove aveva comunque chiesto il vantaggio e dato il vantaggio all'arbitro. Altro errore ancora in fase di impostazione col portiere fuori. Il portiere fuori può essere un'arma a doppio taglio, abbiamo visto. Oggi ha praticamente spezzato la partita. Ha tagliato soprattutto in un senso quello del Blue Orange. E mancano poco più di 3 minuti, adesso è veramente difficile crederci anche per i più inguaribili degli ottimisti. La palla strozzata di Giustacchini, neanche fortunato, il pallone esce veramente di poco, però sempre il possesso palla ritorna a favore del Pisa, che adesso deve solo far passare il tempo e cercare di portare a casa questo risultato importante per loro, perché appunto li lancerebbe in alto con 17 punti e manderebbe ancora più giù la squadra di Franco Basta. Che peccato, perché oggi proprio a livello di morale oggi è dura la sconfitta, perché poi 0 punti li hai, 0 punti rimani, ma oggi non le meritavi 0 punti, oggi dovevi per forza cercare di trovare il risultato. Ammonito intanto Capuano per il Pisa. Cosa ne pensi? A livello di morale è dura digerire una sconfitta così. È durissima, è tutto il primo tempo che abbiamo parlato di questo aspetto fondamentale per una squadra ultima non con merito, cioè non con demerito, e poi subire una sconfitta di queste proporzioni, in questo modo, perché un 5-2 per chi legge il tabellino sembra veramente netto, invece una Blue Orange che ha dimostrato superiorità sotto ogni punto di vista ha pagato l'inesperienza, forse un po' di disattenzioni a livello individuale, ma cosa dire, non si può certo biasimare la squadra di Franco Basta, ha fatto tutto quello che poteva fare ed è ancora, io voglio crederlo, in partita, perché mancano 3 minuti, 3 gol, sì, sono tanti, però insomma qualcosa deve girare dritto in questa stagione in cui veramente tutto sta andando storto. Si era 2-2 a metà del secondo tempo, poi questi 3 errori incredibili hanno riportato avanti il Pisa, ma che peccato. È vero, non ci sono grandi, non gli si può chiedere di più alla squadra, però questi gol non devi sbagliarli, perché se poi sbagli questi gol gli altri non li sbagliano, capisci? In questa categoria gli altri questi gol non li sbagliano e purtroppo poi le partite le puoi raccontare, come dici tu, il 5-2 sembra di aver visto un'altra partita, però alla fine il risultato è quello. Sì, è indubbio
che la Blue Orange merita sempre di più. Attenzione intanto a Ausenda prova a mettere il pallone in mezzo, attenzione al contropiede ordito da Umalini sulla destra per il numero 6 che fortunatamente chiude troppo col sinistro. Dicevamo, intanto ci dovrebbe essere una pausa perché forse uno dei giocatori ha perso un parastinco. Dunque dicevamo una Blue Orange che adesso ha solo 2 minuti e 22, 3 gol da recuperare e io voglio ancora crederci. Sai cosa bisogna? Deve lavorare, sicuramente ci lavorerà tanto già Franco con questi ragazzi sugli episodi, perché poi una partita come oggi dove una squadra non ha sovrastato l'altra, dove non c'è stata sicuramente una squadra dove il Pisa, anzi secondo me ha giocato un peggio quasi del Blue Orange, sono gli episodi, le disattenzioni a decidere, e queste disattenzioni non bisogna veramente più commetterle, più farle, perché poi è un peccato perché poi la partita è veramente, vedi anche adesso, vabbè poi ormai siamo tutti in avanti, le partite le perdi e le straperdi, perché poi perdi la testa, ti demoralizzi e oggi si meritava di vincere. Condivido tutto fino all'ultima parola e niente, godiamoci questi ultimi 2 minuti, speriamo che la Blue Orange intanto va a conquistare il quinto fallo, credo, o il quarto, adesso saremo più precisi guardando il tabellone. Quinto. Dal prossimo fallo ci sarà il tiro libero da parte del Blue Orange, speriamo che trovi la punizione. A costo di sembrare poco equilibrato a livello mentale, io voglio ancora crederci. Attenzione, Mattia Calvi cerca il recupero, il pallone, secondo me attenzione, brutto gesto di reazione da parte di Mattia Calvi, promette da fallo, c'è stato un calcetto di Capuano, peraltro già munito. Vediamo come gestisce l'arbitro la situazione. L'arbitro sta chiamando Calvi, vediamo un attimino, ecco l'arbitro li chiama anche Capuano, che l'arbitro giustamente stava sostituendo, l'allenatore stava sostituendo giustamente in maniera molto intelligente, però bravo l'arbitro a gestire così, a non tirare fuori le cartelline, bravo. Sì, questa è l'applicazione più bella della regola del buonsenso. C'è stata qualche manata di troppo, io provengo da una mentalità rugbistica e credo che risolvere la situazione così sia meglio che con un cartellino giallo. Anche perché la partita finora è stata tutt'altro che cattiva, anzi sempre molto corretta, quindi è stato proprio un episodio. È stato bravo l'arbitro a gestirla così. Giustacchini cerca la percussione, il passaggio esterno per Stassi, purtroppo il pallone si allunga, altra opportunità persa. Riparte Romero, vediamo la chiusura, il pressing alto, cerca il tutto per tutto ancora Giustacchini. Ottima partita anche di Giustacchini in fase soprattutto di quantità, di interdizione. Allora, visto che manca così poco, vediamo un po'. Secondo te, dammi due uomini migliori in campo da parte sia del Blue Orange, che ce l'avevi già detto, e anche da parte del Pisa. Enrico Serva senza dubbio per quantità, per il lavoro sia in fase offensiva sia in fase difensiva per la Blue Orange, è da elogiare, da citare. Per quanto riguarda il Pisa mi trovi un po' in imbarazzo, perché è una squadra che, l'abbiamo ripetuto più volte, a livello tecnico non ci ha convinto, a livello atletico, fisico, sì, ha delle doti naturali, ma certo non ha brillato per atletismo. Possiamo dare una nota di merito, senza però esagerare, al numero 10 Umalini, che forse è quello che ha più inciso a livello offensivo, ma anche qua lo ricordiamo sempre con assist forniti dalla Blue Orange. E anche comunque, che tutto la dice, a Romero, che ha fatto 3-4 parate molto importanti anche adesso e ha evitato tante volte al Blue Orange, soprattutto negli ultimi minuti, di rientrare in partita. Quindi secondo me anche Romero ha fatto il portiere, un'ottima prestazione, il che la dice tutto appunto sugli equilibri e sui valori in campo espressi oggi. Altro errore gravissimo, e vedi proprio nei fondamentali, il numero 4 Paoli, che si dimentica il pallone, sarebbe andato praticamente in porta. È un altro errore che appunto li avrebbe messi in porta, errore arrivato gratuitamente da parte della squadra del Blue Orange. Stassi cerca il passaggio su Ausenda, altra palla sbagliata, bravissimo ancora Giustacchini, parte 3 contro 1 con la palla su Ferrandini,
che cerca poi la conclusione di punta, ma il pallone viene deviato in calcio d'angolo, quindi in calcio d'angolo a favore del Blue Orange. Mancano 18 secondi, insomma. Sì. No, non ridere, però adesso penso che anche il tuo inguaribile ottimismo sia finito. Sì, per quanto riguarda la partita sì, per quanto riguarda il campionato non voglio arrendermi e voglio continuare a pensarla in maniera positiva, perché questa Blue Orange sta dimostrando, certo non con questi ultimi minuti, ma generalmente. Allora, l'entrata del numero 6 Capuano è al limite. Capuano oltretutto è già ammonito. Capuano insomma è un giocatore un pochino grintoso. Secondo me qua un cartellino poteva darglielo ancora. Cartellino sì, per l'irruenza sì, la ricerca della palla però è anche da mettere in conto, senza dubbio. Insomma, io continuo a concordare con la gestione che ha avuto l'arbitro del match. Intanto c'è questo tiro libero che è già penalizzante, perché comunque insomma siamo arrivati al sesto se non sbaglio, credo che lo batterà Paolo Rovere, dunque insomma l'aveva già provato in un'altra occasione, se non ricordo precisamente in quale incontro. Ecco, Paolo va alla conclusione, bravo Romero a ribattere ancora la conclusione, finisce qua 5-2 per il Pisa, questa vittoria nella seconda giornata di ritorno del campionato di Serie B nazionale di calcio a 5. Peccato per i ragazzi Francobasta che hanno perso ma non hanno demeritato, e se non si fanno i punti in queste partite qua poi veramente diventa difficile. Comunque ti ringrazio Gerson, ricordiamo di salutare gli amici del canale 216 del Digitale Terrestri Sport TV e anche Paolone Staltari che ci sta sicuramente seguendo dal palazzetto di San Camillo. Saluta, no, buona serata a tutti, ovviamente appuntamento come sempre ogni venerdì sul nostro canale, il 216 Liguria TG24 con Sport TV alle ore 20:55 ogni venerdì. E alla prossima partita di campionato che tra 2 sabati vedremo in casa. Dal palazzetto San Camillo di Imperia è tutto, ricordiamo il risultato finale: Cuspisa 5 Blue Orange 2. A presto.